Margot, morta la cagnolina di Stefania Orlando Nessuno prenderà mai il tuo posto Stefania Orlando Conduttrice TV ed ex concorrente del GF VIP Saluta la cagnolina Margot, con cui conviveva da quasi 19 anni Non vuoi lasciarmi in pace, hai lottato fino all'ultimo Ha scritto in un post su Instagram Stefania Rocco Stefania Orlando saluta la cagnolina Margot Entrata nella sua vita quasi 19 anni fa Margot, amata da Stefania, era entrata nella casa del grande fratello VIP E nel cuore dei telespettatori del programma al momento della partecipazione della conduttrice nel reality Profondamente legata al suo cane, la Orlando ne aveva parlato in più occasioni E si era commossa quando, a poche settimane dalla fine del reality Ha avuto la possibilità di riabbracciarla grazie al supporto dell'ex il marito Simone Gian Lorenzi Che aveva portato Margot a casa perché Stefania potesse abbracciarsi L'adio di Stefania Orlando a Margot Non volevi andartene, non volevi lasciarmi sola tu che mi amavi con tanta passione Hai lottato fino all'ultimo momento, stretta tra le mie braccia, protetta dal mio amore Ha scritto Stefania su Instagram, profondamente addolorato per la perdita Ti abbiamo tanto amato e tu, piccola mia piccola, come siamo passati insieme E tu eri sempre tu proteggermi, attirarmi su, salvarmi, con il tuo sguardo, con il tuo occhi pieni d'amore Pensavo prendermi cura a te ma in realtà tu ti prendevi cura a me Pensavo insegnarti qualcosa e invece ho imparato da te Sono stati anni meravigliosi che non dimenticherò, io e me, inseparabili E rimarremo sempre uniti amore mio Vorrei scrivere per te parole dette, scritte, ascoltate e lette Per farti capire quanto ti ho amato e quanto mi manchi Ho compiuto 19 anni a luglio Ricordo l'anno scorso che abbiamo festeggiato i tuoi 18 anni Eri diventato maggiorenne Abbiamo scherzato Ma io continuerò a festeggiarti ogni anno e tutti i giorni Perché ci sarà mai nessuno che prenderà tuo posto Il vuoto che lasci può essere uno spazio da riempire.Ciao piccola Margot Cuore mio, anima mia, principessa, cucciolo adorato, fiocco di neve, nuvola bianca Raggiungi i tuoi fratelli Cosimo, Giaqueline e Sketch Continua a proteggermi ti prego perché senza di te ho più la mia bussola I messaggi d'affetto delle ex compagne del GF VIP Numerosi gli amici che si sono stretti attorno a Stefania Orlando in questo momento difficile Se vuoi ci sono io, ha scritto Tommaso Zorzi in un commento pubblicato sotto il post di Stefania Il giovane conduttore conosceva l'affetto tra l'amica e il cane Margot e si è offerto l'era vicino Stefi, ha vissuto una vita felice e questo grazie solo a chi ha reso possibile tutto questo Con ogni attenzione piena d'amore tu.E' stato un piccolo grande guerriero Ha deposto le armi solo adesso, anche per te, per far sì che potessi ricordarmela ancora forte e piena di energie nonostante l'età Ti abbraccio forte, so cosa significa e non mi sento di aggiungere altro Buon